C'è da rifare all'inizio Sì, fa una cosa, suona da prima No, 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 no. Vai, bravo. No, no, no No, ma lo diceva Incomincia la sonata da qua, giusto? Sì Sì, però mi... Ok Davvero la parte Punto, guarda No, posti Osti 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 Comaski Comaski nebozki Grande gayroso No, è 1, 2, 3 Eh sì Stai un monte sterne No Ok, facciamo meglio Questa la riprovo Ti do un qualcosa di più No, è una cosa più No, è un tempo più No, è un tempo più Non è una cosa più Non è una cosa più E un tempo più Incomincia la sonata mi Allora, queste parti che stiamo facendo ce ne sono altre? Sì. Allora, queste parti. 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 Allora, di nuovo. Di nuovo. Di nuovo. Allora, queste parti. Tutto. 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 per me c'è qui ragazzi questo è meglio di tutti comunque tornare a discorso tutta detto se dalla mia po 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 per esperienza rispetto al tuo art lo sai sono messi i doppi in questi casi che non sono messi i doppi ma io ho già desistito sono messi i doppi no si no no ma poi vai che già no è abbastanza storta si può fare così anche se è un conto un cazzo qua veramente leva il basso e batteria e chetara e basta dai voglio vedere come ti vieni dai batteria e chetara e basta no non lo so voglio provare no assolutamente no ma voglio provare per essere portafortuna vai non tu non è che io non c'ho i rullardi cosa c'è i rullardi? batteria e chetara e basta batteria e chetara e basta senza basso l'ho fatto senza basso no adesso c'è senza basso l'ho fatto guarda a parte gli ultimi 10 secondi secondo me una rollata la mandavo un po' fuori no no ma scusa ma rimanda niente a qui no qui fin no però qui si è perso il passaggiero ce n'è anche un altro qui un po' fuori un po' fuori